22 anni aveva Ania, una ragazza bella come il sole. Così la descrivono i suoi amici che oggi purtroppo la piangono. La scorsa notte la giovane donna che viveva a Meolo in provincia di Venezia è sbalzata fuori dall'auto dove viaggiava assieme ad un amico dopo un pauroso incidente avvenuto tra i caselli di Padova Ovest e Padova Est in direzione della città lagunare. Per la povera Ania Anastasia Martelo di origine ucraina non c'è stato nulla da fare per le gravi ferite riportate. Il SUEM, accorso immediatamente sul posto, non ha potuto far altro che constatarne il decesso. La cronaca di una giornata che doveva finire con un ferragosto trascorso in compagnia viene funestato dall'orribile strazio cui hanno dovuto assistere chi si è fermato dopo l'incidente. La dinamica secondo i rilievi della polizia stradale, coinvolte 2 auto, una Hyundai dove viaggiavano i 2 giovani e una Ford con a bordo un uomo di Saonara. Secondo la descrizione della stradale il tamponamento sarebbe avvenuto intorno alle 22:30. La Hyundai con all'interno i 2 ragazzi avrebbe tamponato l'altra utilitaria innescando uno schianto di tale violenza da ribaltarsi, sbalzando la 22enne fuori dall'abitacolo. Ferito ma fuori pericolo l'amico alla guida, anche lui di 22 anni, di nazionalità italiana e residente nel veneziano. Illeso invece il conducente della Ford. Il recupero dei mezzi ha richiesto la completa chiusura della careggiata per circa 2 ore per consentire ai pompieri di mettere in sicurezza l'area.